bellissimo il maggiolone ragazzi custom bellissimo bellissimo non ci credo non ci credo mi ha ridato la macchina wuster la macchina la macchina hot dogs quella che ho smantellato per sbaglio schiacciando r2 me l'ha ridata grazie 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 hot wheels figata non ci posso credere raga medici bellissima no raga non ci posso la macchina di kit di supercar non ci credo night riders ce l'ho figo figata la macchina di kit bellissima bella raga sono iper mega contento hot wheels bella lì bellissima no grazie che figata assurdo raga il camioncino delle tartarughe ninja lo volevo lo volevo lo volevo grazie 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 hot wheels bellissimo raga incredibile incredibile bellissima onda s2000 che gran figata assurda raga che figata assurda mitico gioco mitico hot wheels mitico marco drums mitica onda s2000 grandi ragazzi al prossimo video marco drums games mi raccomando seguire su youtube facebook twitter instagram twitter twitch e youtube btc iscribili molto Grazie.